Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio dedicato alla chitarra. Oggi vediamo come con soli due accordi possiamo fare diverse canzoni. Canta, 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 cantare in libertà. Bene ragazzi, allora vediamo questi due accordi. Gli accordi in questione sono Mi maggiore e La maggiore. Per chi non li conoscesse, il Mi maggiore si prende in questa posizione qua, quindi primo tasto, primo dito, terza corda. Sappiamo che le corde partono dal basso, quindi 1, 2, 3. Ricordatevi di mettere sempre le dita a martelletto. Poi secondo dito, secondo tasto, lo mettiamo sulla quinta corda, la penultima, e poi subito sotto il terzo dito, sempre nel secondo tasto, alla quarta corda, in questo modo qua. Questo è il Mi maggiore. Poi il secondo accordo sarà il La maggiore, che solitamente si prende così, mettendo nel secondo tasto queste tre dita, partendo dalla quarta corda, terza e seconda, rispettivamente con primo, secondo e terzo dito. In questo modo qua. Potete prenderlo o così, o nel caso facciate questa canzone, queste canzoni con due accordi, per passare dal Mi maggiore alla maggiore, forse è più semplice mettere queste tre dita. Però poi, insomma, dipende un po' da come volete fare, o così, oppure così. Vedete come vi trovate meglio. Ok, detto questo, passiamo alle canzoni. Il primo brano che vediamo subito è un brano dei Beatles che si chiama Love Me Do e fa così, parte con il Mi maggiore. Love, love me do. Questo è il primo brano. Per suonarlo si fanno due pennate per ogni accordo. Poi qua si rimane. So e si ritorna a fare due pennate per ogni accordo. Oppure io ho fatto. Vedete voi il modo più semplice per suonarla. Come secondo brano vediamo Born in the USA di Bruce Springsteen, che parte con il Mi e ci rimane per due giri. Poi va due volte sulla. Quindi sarà sempre. Due giri sul Mi e due. Con il La maggiore. Anche qua potete usare una pennata oppure vedete voi un ritmo che vi piace. Fatti dimezzati, però insomma abbiamo capito, sono due giri per il Mi e due per il La. Un altro brano bellissimo di Zucchero, anzi di Zucchero ne vediamo due. Uno è I got to tell me. Questo Mi e
La uguale, identico, sempre un'altra canzone di Zucchero che si chiama Per colpa di chi. Allora, qua sia in una canzone che nell'altra. Il cambio è più veloce. Diciamo due pennate per ogni accordo. Poi, se vogliamo velocizzare, io faccio 1, 2, 3, parabon, parabon, lo faccio lento. Bene, poi cercate voi anche altre canzoni con questi due accordi, ma ce ne sono un po', vi potete divertire soltanto utilizzando due accordi. È molto semplice, quindi allenatevi anche con la mano destra per questi cambi veloci e vedrete che piano piano riuscirete a suonare tante canzoni con questi due accordi. Ciao ciao, alla prossima!